Allora, rieccoci qui insieme, pochi minuti a disposizione. La pensione di cittadinanza, che cosa ne pensate? Prima leggo il messaggio, che dopo se no... io non so se la riforma vada bene o no adesso, ma dovevate fare qualcosa quando stavano facendo la Fornero, e non parlo di qualche maglietta in piazza. A Parigi per una riforma scolastica hanno bruciato la periferia, in Romania per un indulto idem, in Polonia uguale. Questa risposta politica, Elena Di Gregorio, poi quella tecnica invece... Esatto, sulla pensione di cittadinanza, anche qui cogliamo le informazioni per quello che riusciamo ad avere a disposizione in questi giorni, insomma, perciò da articoli di giornale piuttosto che da trasmissioni televisive piuttosto che talk show. Appunto la pensione di cittadinanza sarebbe di fatto un meccanismo dove viene riconosciuto un trattamento pensionistico, sembrerebbe intorno ai 780 euro, con i criteri con cui viene riconosciuto il reddito di cittadinanza. Perciò se per chi non è pensionato appunto viene comunque chiesto una condizione socio-economica, perciò un ISEE di una determinata condizione, si immagina che lo stesso criterio venga applicato anche per il reddito di cittadinanza. Cosa vuol dire? Vuol dire che non è a tutti coloro che hanno oggi la pensione integrata al minimo verrà riconosciuta una pensione 780 euro. Ma dipende dalla situazione. Ma dipende dalla situazione, immaginiamo che dipenda dalla situazione socio-economica di quel contesto familiare. E le stime sono comunque stime basse per la nostra regione, per il nostro territorio, insomma anche per come è strutturata, insomma, dal punto di vista sociale il nostro territorio veneto. Staremo a vedere anche qui come si andrà a definire. Certo è che noi ci troviamo proprio in una situazione in queste settimane, in questi giorni, come le stesse telefonate, i messaggi che arrivano alla trasmissione chiedono informazioni. Noi abbiamo le sedi che sono invase da persone che vorrebbero appunto sapere, giustamente, insomma, c'è una grande aspettativa dietro, ma in realtà poi dovremmo un po' fare i conti con la realtà, ecco, perciò non possiamo dire stralcio della Fornero, riformiamo la Fornero, in realtà, ma sono solo dei piccoli interventi che si vanno ad aggiungere ad un sistema Fornero che ormai ha 6 anni ed è strutturato, voglio dire, ecco, sono solo degli aggiustamenti che... Tra l'altro sembra che si intervenga anche sulla il nono intervento per quanto riguarda gli esodati, no? Lì perché c'è ancora queste cose vergognose, insomma, che sono rimaste, che sono persone in carne ed ossa, no? Esatto. Perché mi piace che la Fornero parla anche in giro, però intanto ha lasciato i morti e i feriti per strada, che non ha ancora risolto questi problemi. Certo, ma ci sono profonde ingiustizie ancora, insomma, che poi non abbiamo parlato, ma la situazione dei giovani è veramente drammatica sulle pensioni. Allora, noi siamo stati in piazza, abbiamo manifestato, abbiamo scioperato, spesso da soli purtroppo come CGIL, ma abbiamo l'orgoglio di aver fatto tutto quello che era in nostro potere fare, e continueremo a farlo, perché per noi appunto il confronto con i governi di qualsiasi colore parte dal presupposto delle questioni di merito e degli interessi delle persone che noi rappresentiamo. E volevo dire una cosa rispetto a questa manovra di bilancio, che è inadeguata, insufficiente, pur facendo debito, no? Quindi questa è la cosa grave che ci preoccupa. È il tema dell'ennesimo condono. Quindi a dispetto di quello che si poteva pensare rispetto alle forze politiche che sono al governo, in questa manovra vengono introdotti nuovamente i premi per i furbetti e per gli evasori. I dati ci dicono che noi abbiamo un'evasione stratosferica in Italia. Se noi mettessimo mano seriamente all'evasione, noi avremo le risorse per le pensioni, per la sanità, per le scuole, per creare lavoro. È una profonda, e questa la vera urgenza, il vero dramma, la vera ingiustizia della nostra società. E purtroppo si continua a premiare, facendo finta di dare un contentino ai poveri, a chi ha bisogno. Il segno invece è quello di continuare a premiare la parte più ricca e chi evade e continua a evadere. Su questo non ci siamo proprio. Assolutamente. Un attimo solo dalla regia, che leggiamo l'ultimo messaggio che era arrivato, che poi noi siamo anche in chiusura. Allora, ma la pensione è un diritto, ho pagato i contributi, allora mi devi la pensione anche se senza ma, con i patti che abbiamo stipulato al momento del mio contributo, punto. E quindi non si tratta, con i fiori non si cambia il mondo, a patto che non sai Mandela o Gandhi, bisogna usare la spada. Non so se fare bene questo governo, ma so che siamo arrabbiati.
Quello del cambiamento delle regole del gioco e un po' la rabbia di fondo c'è, è diffusa, è percepita come tale. Una grande incertezza sicuramente dal punto di vista previdenziale. Ormai insomma, se consideriamo che negli ultimi 20 anni di anno in anno c'è stata un susseguirsi di modifiche, è vero che quel patto tra lavoratore e Stato rispetto alla è stato infranto in più occasioni, perciò voglio dire è naturale che ci sia poi questa anche diffidenza e questa... E poi viene fuori la rabbia. Esatto, e poi è diffusa. Questo è il tema, no? Perché è un'ingiustizia profonda. A cui le persone non riescono a rispondere perché sono impotenti. E ci vuole la politica. E là infatti fate le risposte. Allora stiamo in attesa di che cosa succederà. Intanto a voi buon lavoro ancora perché avete un po' di... Il 30 e il 31 abbiamo il congresso regionale qui a Padova, al Crown Plaza, dove ragioneremo appunto di questi temi e delle azioni che vogliamo mettere in campo. Perfetto, quindi vi aggiorneremo anche su questo, che saremo presenti, e intanto buon proseguimento, buona giornata e a voi buon lavoro. Grazie. Grazie. Arrivederci. Arrivederci.